Buongiorno e benvenuti a questa nuova puntata di Focus, il nostro spazio di approfondimento. Risse, accoltellamenti, sparatorie più o meno tragiche come quella recente di Monreale che ha lasciato a terra 3 giovani vite. La movida è sempre più mala movida, i luoghi di ritrovo notturni come il Far West, il bicchiere in una mano e nell'altra la pistola oppure i coltelli. Si moltiplicano i comitati per l'ordine e la sicurezza, ma forse l'opinione di tanti, la repressione non basta. Una risposta arriva da Palermo con il progetto Sana Movida, voluto dal Comune, dall'Università, dall'Associazione Redivivi, per stare dalla parte di un divertimento sano. Ne parliamo con i partner di questo progetto e poi vediamo cosa succede a Catania. Vi presento dunque subito i nostri ospiti. In collegamento da Palermo abbiamo Fabrizio Ferrandelli, assessore alle politiche giovanili del Comune di Palermo. Benvenuto. Grazie mille, buongiorno e benvenuti anche a voi. E poi abbiamo Arianna Ricotta, una delle studentesse del Dipartimento di Scienze Pedagogiche, che è anche una delle volontarie del progetto e poi ci spiegherà che cosa farà andando in giro per i locali di Palermo la sera. Ciao Arianna. Buongiorno a tutti. E poi ci collegheremo anche con Roberto Cascio, presidente dell'associazione Redivivi, che con la sua unità di strada è un occhio che monitora un po' la situazione. Benvenuto Roberto. Buongiorno, salve a tutti. E poi faremo anche il confronto un po' per vedere cosa succede a Catania con Daniela Catalano, che è una residente del centro storico, attivista di questo comitato sempre molto attivo al centro storico. Allora, intanto partiamo da Fabrizio Ferrandelli. Qual è l'idea che c'è dietro questo progetto? Che non vuol dire appunto non soltanto repressione, ma andare a capire anche questo fenomeno. Sì, il Comune di Palermo vuole stare a fianco dei giovani e vuole stare a fianco dei giovani che si divertono. Riteniamo che la movida sia un attrattore positivo in città, che sia giusto promuovere la sana movida e che non bisogna criminalizzare il divertimento. Come Comune di Palermo però riteniamo che l'approccio non debba soltanto essere quello dell'ordine pubblico, ma che il tema della movida vada indagato socialmente per capire quali sono i fenomeni che disturbano degenerativi dei comportamenti per riuscire a dare risposte istituzionali adeguate. Questo è il motivo per il quale a luglio scorso abbiamo insieme al sindaco destinato un intervento. Abbiamo perso Fabrizio Ferrandelli, speriamo di ripristinare, purtroppo i collegamenti sono così, noi siamo in diretta e prima di continuare a parlare di questo progetto vi voglio anche dire che fa parte anche l'attore influencer Stefano Piazza, che è andato a farsi un'idea di quello che succede per i locali di Palermo, ha raccolto le voci di strada e quindi andiamo con lui e pensate con questa inquietante coincidenza proprio mentre a Monreale succedeva quello che sappiamo con quella tragica sparatoria, per le strade di Palermo lui raccoglieva queste voci. Sentiamo questa clip e poi torniamo dai nostri ospiti. Cosa è la mala movida? Quando fai danni, i cutiette, i pistole. La sana movida esiste? No, la sana movida, che cos'è questa sana movida? Rispetto per noi stessi e per gli altri. No, per me non esiste la sana movida. La mala movida esiste? Sì, la mala movida esiste. E cosa è la mala movida? Quando fai danni, tante cose brutte, i cutiette, i pistole. Che ci sono pure. Certo. Al giorno d'oggi ci sono molti ragazzi che si sentono ormai col 41, nel senso si sentono scaltri, malandrini, ragazzini di 14-15 anni. Spero che cambiano idea loro. No. Arianna, vengo da te perché insomma la ragazza, abbiamo sentito un po' due volti della movida di Palermo, quella forse più sana e quella invece che inneggia a sti cutieddi, alle pistole, il 41, è come se un termine che è entrato anche nel gergo giovanile. Tu sei una delle 20 volontarie del Dipartimento di Scienze Pedagogiche che con dei questionari in mano andrete a raccogliere dei dati, a parlare con questi ragazzi per inquadrare un po' il fenomeno. Farete così? Buongiorno, spero mi sentiate. Sì. Sì, io sono una di questi ragazzi che è volontari. Sicuramente ascoltare questa intervista è qualcosa che ci rattrista particolarmente, perché purtroppo e fortunatamente vorrei dire i ragazzi che rappresentano questa mala movida sono poco.
però nonostante siano pochi hanno una grande rilevanza e si sentono e condizionano tanto chi ha il desiderio di uscire, vivere una sana movida. Come te, come tanti altri ragazzi. Che cosa andrete a chiedere ai vostri coetanei, Arianna? Sicuramente cercheremo, quello che faremo noi sarà un'intervista intervento, quindi siamo anche noi pronti a scoprire quale sia la matrice di questa sana movida, forse da studentessa di scienze dell'educazione che crede fortemente in quella che è l'educazione, credo che sia una matrice socioculturale, quindi l'educazione anche lì ha un ruolo rilevante. Sicuramente. Arianna, poi voglio tornare da te per capire tu come giovane donna, come ragazza che frequenti anche locali, come ti trovi. Ma sentiamo subito invece adesso Roberto Cascio, presidente dell'associazione Redivivi, che è appunto partner di questo progetto, un'associazione da tempo presente, lo dicevamo, nei locali della città, soprattutto nel centro di Palermo, con una unità di strada. Voi siete stati di solito accanto ai senza tetto, in questo caso invece diventate un punto di riferimento anche per i tanti giovani. Che cosa fate esattamente? Salve. Sì, noi, come ha anticipato lei, ci occupiamo da tanti anni di unità di strada per quanto riguarda gli indigenti. Effettuiamo questa unità di strada al fine di provare a supportare queste persone in strada che non hanno un tetto e oltre a un pasto caldo, una coperta, un'accoglienza, proviamo a recuperarli attraverso i nostri servizi aggiuntivi come il dormitorio. Ecco, ma in questo caso invece i vostri obiettivi sono i ragazzi che appunto o hanno bevuto troppo o hanno fatto abuso di altre sostanze e che alla fine diventate il riferimento a cui rivolgersi. Sì, sostanzialmente come abbiamo fatto con gli indigenti proveremo a fare anche con questi ragazzi, offrendo loro un supporto sociale ed educativo affinché possano un attimino orientarsi in un concetto di sana movida, anziché scendere, come vediamo da tutti i telegiornali, insomma, con tutte le notizie, scendere in strada per fare qualcosa che quindi il nostro supporto speriamo sia... Sì, siete una presenza concreta, materiale e di riferimento. Daniela Catalano a Catania. Abbiamo visto la cronaca, soprattutto nei nostri telegiornali registriamo spesso episodi di violenza nelle strade a Palermo. C'è un caso palermitano o anche centro storico? L'ultima rissa è di pochi giorni fa a colpi di sedie. Fortunatamente non ci sono state vittime. Com'è la situazione? Secondo te è comparabile? Sì, la movida ormai è diffusa in tutta Italia, le modalità sono pressoché simili, ci sono dei picchi diciamo momentanei di maggiore violenza a Palermo, così come a Milano, così come a Catania, ma la modalità è la stessa. L'associazione Centro Storico di Catania è nata quasi contemporaneamente alla movida e quindi abbiamo un'esperienza di oltre 20 anni e devo dire che noi... Come è cambiata in questi 20 anni? Noi dobbiamo dire che è cambiata, si è diffusa molto di più, riguarda quindi una zona molto più ampia, ma noi non ce la sentiamo più di parlare di sana movida. Non siamo mai stati... Le vostre lamentele riguardavano la musica e il rumore. Allora, riguardano sempre un elevatissimo inquinamento acustico e anche una diffusione dell'alcol. Non c'è dubbio che questo mix di alti decibel, quindi di grande inquinamento acustico e di diffusione dell'alcol siano tra le cause determinanti o in parte, ma comunque molto importanti, di comportamenti aggressivi, violenti che si verificano nella città. No, quello che volevo dire è che non parliamo più di sana movida, perché la movida, così come è ormai nelle nostre città, ha delle componenti importanti che provocano danni alla salute gravissimi e quindi di sano, già di per sé, indipendentemente dagli episodi di violenza, noi non vediamo molto. Ma sana movida è il nome del prodotto
progetto, No, lo so. è un auspicio che no, che nel fanno loro, senso perché che di sano sicuramente non vediamo in niente. questo momento la Movida è teatro, scenario di gravi episodi di violenza. Fabrizio Ferrandelli diceva appunto, questa residente del centro storico a Catania, ma poi i centri storici si assomigliano, c'è dietro questo mix di alcol e di mancanza di cultura. Dietro questo voi state facendo un servizio di sorveglianza attiva, ma servono, al di là dell'approccio scientifico, anche altri tipi di misure? Ce l'abbiamo, Ferrandelli? No, teniamo da parte la domanda per più tardi. Intanto torniamo da Arianna, che è una studentessa, ha 21 anni. Ecco, al di là del tuo approccio scientifico e del tuo ruolo in questo progetto, tu da ragazza che vuole divertirsi, che la sera esce, hai paura oggigiorno ad andare al centro di Palermo? Allora, rispondo da protagonista della Movida. Sicuramente l'aspetto della non sana Movida, della mala Movida, incide particolarmente e condiziona. Posso fare anche un esempio, la sera se non si è in gruppo magari si preferisce non uscire, si prendono altre vie pur di non prendere magari delle vie che ormai conosciamo tutte, che la sera non sono più agevoli. Sicuramente è un fenomeno che condiziona. È stato proprio questo che mi ha spinto a partecipare a questo progetto, perché credo che noi proprio promotori della sana Movida, noi ragazzi dovremmo scendere, diciamo, in campo, scusate, ma conosci o ti proprio sono per successi diffondere questo sano messaggio. ti sono successi o è successo a qualche amica tua degli episodi magari non gravissimi, ma insomma un po' che vi hanno inquietato durante queste serate? Sì, sfortunatamente sì, magari uscendo si capisce che ci sono delle persone che escono solamente per la rissa e quindi magari questo ci ha costretto a tornare a casa prima, quanto magari in un ambiente si percepisce che non è sicuramente molto sano. Ecco, ci sono dei campanelli Spesso è una d'allarme? cosa che capita. Ecco, voi ragazzi uscite in una serata, andate in un locale, ci sono dei momenti in cui avvertite che la tensione sta salendo? Scusi, non l'ho sentita bene. Chiedo a voi ragazzi che magari appunto passate il venerdì, il sabato sera nei locali della Movida, ci sono dei campanelli d'allarme per cui vi cominciate a preoccupare e capite che la tensione sta salendo attorno a voi? Sì, sicuramente sì, si percepisce perché a volte basta un nulla. Si alzano i toni, magari si avvicina la comitiva. Sicuramente sono dei grandi campanelli d'allarme in cui bisogna fare finta magari di non aver sentito e lasciare, però delle volte non sempre è così. Ma abbiamo fatto riferimento a questo sorta di sondaggio di Stefano Piazza nelle strade, i cuteddi, le pistole, circolano così tanto, ve ne siete accorti voi ragazzi? Allora, pistole, essere sincera, fortunatamente mi ritengo fortunata di non aver mai visto una scena del genere. Però sicuramente magari i ragazzi che escono armati con qualche coltello, delle volte si capisce anche nelle risse la solita frase esco il coltello e t'ammazzo, che veramente è piacevole. Sì, abbiamo sentito anche questa frase, torno da Fabrizio Ferrandelli, se adesso ce l'abbiamo, mi senti? Sì, perfettamente. Perfetto. Allora dicevamo di questo mix di alcol, di anche mancanza di cultura e poi anche la circolazione, che è un po' anche il dato nuovo, questa sorta di status symbol delle pistole, che un tempo erano più della criminalità organizzata, adesso sono in mano anche ai ragazzi. Al di là di questo approccio scientifico, naturalmente utilissimo per comprendere le dimensioni di questo fenomeno, quali altri strumenti si possono mettere in campo? Sicuramente ci sono delle misure che stanno in capo alle forze dell'ordine e quindi al Comitato per l'Ordine Pubblico e la Sicurezza, perché attiene alle forze di polizia il controllo del territorio. Però, come stiamo vedendo, avevamo ragione ad insistere sull'indagine sociale, perché probabilmente il tema va rintracciato nel disagio sociale, nella povertà educativa e nella marginalità che vivono molti contesti della nostra città. Per cui noi
abbiamo l'esigenza di affiancare un lavoro sociale, un lavoro culturale al lavoro chiaramente di prevenzione sul territorio, e riteniamo che il modo dell'inchiesta intervento possa essere intanto una modalità, perché mentre i ricercatori sono sul campo, mentre Stefano Piazzo raccoglie la voce della strada, noi stiamo già agendo sulla comunità dei giovani siciliani, ponendo un tema all'ordine del giorno e rendendoci attualità e facendo capire che c'è una parte di città che vuole stare da una parte della barricata, che è quella del sano divertimento e del divertimento in sicurezza. Ecco, su questo parte, proposito, scusa, ti interrompo, proprio poco fa Daniela Catalano, mentre parlavamo prima della trasmissione, mi chiedeva: ci vorrebbero dei divertimenti alternativi, no? Delle strade sportive. Ecco, questo tocca a voi. L'animazione territoriale probabilmente è uno dei dati che verrà di fianco, ma quello che stiamo vedendo sono elementi degenerativi. Io non vorrei che noi stiamo parlando di qualcosa che non conosciamo e agiamo sulla base di preconcetti che abbiamo in testa, perché quello che stiamo vedendo nelle nostre strade, quando ci sono episodi di violenza e quindi di mala movida, è che i soggetti che stanno in strada a creare disordine non sono né alterati dal punto di vista dell'utilizzo dell'alcol e delle sostanze stupefacenti, né gente che dall'altra parte non trova un'alternativa di divertimento, ma che ha bisogno probabilmente di un intervento sociale alla base, perché si è frutto di un disagio che viene espresso in maniera da palcoscenico all'interno dei quartieri della città. E su questo noi ci stiamo molto indagando, perché i giovani escono, si divertono e stanno in allegria, non mancano le serate con concerti, non mancano le organizzazioni culturali in città. Noi stiamo parlando di fenomeni degenerativi che dobbiamo comprimere ma prima osservare. È chiaro, è chiaro. Allora Roberto Cascio, so che deve andare via, l'abbiamo bloccato un po' a metà strada. Prima di salutarti volevo dire quali sono gli altri progetti che avete in cantiere. So che a proposito di strumenti voi parlate anche di musica e di installazioni artistiche. Lo vedevo, ma proprio in questo momento ci torniamo per quest'ultimo passaggio. Daniela. No, io vorrei tornare al fatto che alternative nell'aggregazione giovanile al legame con l'alcol, con la musica e ai cosiddetti pub sono sempre di meno, perché le amministrazioni, e quindi non solo Palermo ma le amministrazioni italiane, con concessioni di suolo pubblico e con anche agevolazioni di vario tipo, hanno promosso queste attività a scapito di altre attività aggregative culturali come cinema, teatri, librerie, e lo stesso sport, che rappresenta un tipo di aggregazione a dispendio energetico ovviamente, ma molto sana, mentre l'aggregazione della Movida è un'aggregazione a basso dispendio energetico, cioè non richiede nessun impegno da parte di chi lo fa, ed è purtroppo divenuta prevalente, perché fin quando era limitata nell'estensione territoriale aveva già delle caratteristiche diverse, ma quando sopraffa tutte le altre, cioè quella che ogni amministrazione in Italia sta sostenendo, è chiaro che le disfunzioni è fuori controllo, perché poi non c'è la possibilità di controllare un numero così elevato di concessioni. Allora ci dobbiamo fermare, c'è una brevissima pausa per la pubblicità e poi torniamo per un ultimo giro di commenti con tutti gli ospiti. A tra poco. Torniamo Fabrizio Ferrandelli, un ultimo commento. Sì, sono molto d'accordo a quello che diceva poco fa la professoressa. Noi lo scorso fine settimana abbiamo dato vita a una 3 giorni del Mondello Sport Festival. È stato una 3 giorni di sport inclusivo, con musica, momenti di divertimento, intrattenimento, in cui la nostra borgata marinale è stato oggetto di richiamo di buona movida, tutta all'insegna dello sport, beach volley, padel, sport di socializzazione. Quindi è vero che bisogna continuare a promuovere nel territorio tante forme di movida. Partirà a breve una Marina di Libri, che è un'altra iniziativa culturale, che è un evento di richiamo e di divertimento, quindi ci sono degli eventi che possono sicuramente aiutare e direzionare. Dall'altro lato però vogliamo rassicurare la nostra cittadinanza
che il Comune di Palermo ha attivato una rete di sorveglianza attiva lì dove le cose accadono, che non sta con le mani in mano, che stiamo lì dove accadono le cose, e da una parte documentiamo e prendiamo dati, dall'altra parte sperimentiamo e stiamo a fianco della comunità che vuole crescere, vuole vivere nel sano divertimento e col sano stile di vita, per supportarli e indirizzare altri interventi lì dove ci sono marginalità e fragilità. Arianna, anche da te brevemente, che cosa ti piacerebbe un po' trovare in centro storico che non trovi adesso? Che cosa ti manca? Scusi, non si è sentito. No, tu da giovanissima ventenne che frequenti il sabato sera, il fine settimana, i locali del centro, che cosa ti piacerebbe trovare che non trovi? Quali garanzie, sicurezza o che tipo di altro divertimento? Allora, sicuramente Palermo è una città che offre molto in base a quelle che sono le esigenze delle persone anche nella movida. Quello che magari in luce dei fatti che accadono, alla luce dei fatti che accadono, sicuramente maggiore sorveglianza, che possa essere la protezione civile, carabinieri, più pattuglie, quindi per poter vivere in sicurezza la movida. Ok, quindi più presenza insomma di qualche forza dell'ordine. Daniela, chiudiamo con te perché bisogna dire che tu dall'82 vivi al centro di Catania, però non te ne sei andata al contrario di tanti altri. No, infatti non ho intenzione di andarmene. Devo dire che siamo un gruppo di persone che ha scelto di vivere là e di difendere soprattutto il patrimonio storico di questa città in quei luoghi. Che si vive bene nonostante tutto al centro storico, nonostante insomma i volumi alti e la folla di giovani. No, non si vede, scusa. Allora, non è che si vive bene, vogliamo stare lì nel cuore di questa città, insomma, e quindi però abbiamo questi disturbi che cerchiamo di combattere. Vabbè, anche voi siete insomma una sorta di presidio. Tempo a disposizione è scaduto. Saluto i nostri ospiti: Daniela Catalano dell'Associazione Centro Storico di Catania, Roberto Cascio dell'Associazione Redivivi, Fabrizio Ferrarelli, assessore alle politiche giovanili del Comune di Palermo, e Arianna Ricotta, studentessa che andrà fra qualche giorno al centro di Palermo a raccogliere questi dati. Grazie anche a tutti voi che come sempre ci seguite da casa. Grazie.